Ennesima morte in ospedale in Calabria. A Cetraro ieri una bambina è nata con un parto naturale con il cordone ombelicale intorno al collo. I genitori hanno sporto denuncia ai carabinieri. Il presidente della regione, Scopelliti, ha convocato una riunione per lunedì per avere delucidazioni su quanto accaduto nel nosocomio in merito al decesso della neonata, a cui parteciperà anche il direttore generale del Dipartimento Tutela della Salute Orlando. Intanto la Procura della Repubblica di Paola ha avviato un'inchiesta. I carabinieri hanno arrestato a Nicotera Francesco Buccafusca, 44 anni, e Nobert Ludrowski, 35, con l'accusa di detenzione abusiva di munizioni e ricettazione. I due arresti scaturiscono dal ritrovamento in una casa ed in un deposito, in uso ai due arrestati, di oltre 4.000 munizioni di vario tipo e calibro, risultate di provenienza furtiva. Indagini sono state avviate per accertare l'uso che i due avrebbero dovuto fare delle cartucce. Si accendono le luci natalizie sulla città di Cosenza che da ieri, giorno dell'Immacolata, entra nel pieno della festività. Un lungo pomeriggio di eventi dagli sbandieratori di Bisignano ai canti di Natale, tanta la gente che si è ritrovata in Piazza dei Bruzzi per l'accensione dell'albero di Natale decorato dai diamanti di luce del maestro orafo Pasquale Bruni. L'amministrazione comunale per tutto il periodo delle festività ha previsto numerosi eventi per vivere in armonia la città, dai mercatini artigianali ai concerti di musica jazz ed ancora gare di atletica, presepi viventi e spettacoli teatrali. L'FC Crotone, sostenitore dello sport sano e da sempre al fianco dei bambini, ha voluto tener vivo il contatto con le realtà calcistiche della provincia e della regione organizzando il torneo Gioca Crotone, facendo trascorrere ai bambini calabresi il giorno dell'Immacolata in un modo diverso. Le categorie pulcini delle scuole calcio dell'intera regione si sono ritrovate nella cittadina pitagorica per creare un momento di puro confronto sportivo e di aggregazione, il tutto all'insegna del divertimento.